Ciao a tutti e bentornati in Domotics Duino, io sono Marco e in questo video volevo farvi vedere quello che mi è successo durante il mio aggiornamento alla versione 5.1.0 di OpenHub, versione che è uscita prima di Natale ma io non avevo ancora installato nel mio sistema. Dopo aver fatto l'aggiornamento come al solito in maniera molto rapida, con la classica modalità di aggiornamento del sistema, al successivo riavvio OpenHub ha iniziato a dare segni di squilibrio, infatti non funzionava più correttamente. Ho fatto le solite classiche procedure di pulizia cache e riavvio sia del Raspberry sia di OpenHub ovviamente, però non è cambiato nulla. Quindi sono andato a vedere le release note, cosa che uno forse dovrebbe fare prima, invece io l'ho fatto dopo, e ho visto che effettivamente c'erano dei breaking changes. Questa stessa cosa veniva detta anche alla fine dell'aggiornamento, ma ovviamente facendo le cose di fretta non ho dato la giusta attenzione e quindi questo è il risultato. Adesso vi faccio vedere qual è stato il problema e come l'ho risolto, in modo tale che se dovesse succedere a qualcuno di voi potrebbe essere anche una soluzione che potete utilizzare. Andiamo subito a vedere sulla pagina delle release note della versione 5.1.0 qual è il problema che ho riscontrato. Nella sezione Breaking Changes, che normalmente è una sezione a cui bisogna porre attenzione in quanto nella nuova release che si va ad installare potrebbero esserci delle modifiche che necessitano di variazioni alla configurazione del proprio sistema per poter poi far funzionare correttamente la nuova versione. Ovviamente io non sono andato neanche a leggerlo, ho installato e ho avuto il problema. Andiamo a vedere sul Breaking Changes cosa ci dice. Ed è la prima voce di questo elenco che è quello che ha portato il mio problema. Praticamente le strategie di default di persistenza non sono più utilizzabili, quindi non vengono più utilizzate in automatico a tutti i motori di persistenza che sono installati sul sistema. Quindi non si può più utilizzare il default, che era la classica policy di persistenza che andava a memorizzare il dato a ogni cambiamento e lo memorizzava anche per essere poi ripristinato al successivo riavvio, ma questa se uno ha necessità di questo tipo di funzionamento deve specificarlo esplicitamente nel file di configurazione della persistenza. Quindi a fronte di questa modifica, al successivo riavvio che ho fatto sul mio sistema, effettivamente ho iniziato a vedere che molti item non venivano più aggiornati, avevano il valore undefined o null. Questo perché avendo tolto il default della policy di persistenza, nessun item aveva più la policy di restore on startup, quindi tutti gli item partivano vuoti finché non arrivava un nuovo valore dal sistema. Molti dei miei item non si aggiornano costantemente e quindi io avevo tutta una serie di null su alcuni pulsanti, alcuni sensori e altro. Questo ha portato anche a dei problemi sull'esecuzione di alcune regole, in quanto io ho degli switch che abilitano o disabilitano determinate regole. Questi switch avevano un valore non definito. Quindi dopo aver riscontrato il problema sono venuto sulla documentazione, ho visto che c'era questo tipo di cambiamento da effettuare sulla configurazione per questa nuova versione e quindi sono andato a fare le opportune modifiche che adesso vi faccio vedere. Anche andando a vedere sui log di sistema ho riscontrato il problema dovuto proprio al fatto che il default non si poteva più utilizzare nel file di configurazione della persistenza, in quanto avevo questa riga di errore dove mi indica appunto che non si può più utilizzare la parolina chiave default. Ecco, questo che vedete qua è la versione del mio file di configurazione InfluxDB persist prima della modifica, e cioè con questa riga 5 default every update che generava quell'errore sul log di OpenHub. Quindi in questo caso per questo file di configurazione sono andato a togliere il default. In questo modo solo gli item specificati qua vengono resi persistenti ed è il mio obiettivo, quindi quell'errore lì scompare togliendo appunto questa riga di default che nel mio caso non serve. Il problema del restore on startup, quindi il fatto che gli item non venivano ripristinati con l'ultimo valore che avevano al riavvio,
è dovuto al fatto che sul MapDB Persist, che è il motore di persistenza, quello classico che usa OpenHub proprio per gestire in maniera comoda e veloce il Restore on Startup, non avevo specificato l'elenco degli item che dovevano essere resi persistenti e ovviamente neanche la relativa strategia, perché era tutto gestito con il default. Quindi cosa sono andato a fare? Sono andato a prendere questo file, ho aggiunto il blocco items, ho messo l'asterisco per dire tutti gli item, e tutti gli item sul MapDB li vado a memorizzare con every change, quindi ogni volta che cambiano di valore, e gli ho aggiunto il Restore on Startup. Facendo questo, salvando e facendo un riavvio di OpenHub, il tutto ha ripreso a funzionare. Quindi diciamo che con questa cosa che mi è successa mi sono reso conto che forse, soprattutto negli aggiornamenti delle minor release, non delle patch ma delle minor release, è sempre bene andare a leggere la release note per vedere se ci sono dei cambiamenti che sono impattanti sull'attuale configurazione. Detto questo, spero che questo video torni utile a qualcuno che deve ancora effettuare l'aggiornamento o che ha avuto lo stesso problema e non l'ha ancora risolto, e per il resto vi rimando ai miei successivi video che adesso riprendo a fare dopo la pausa natalizia. Vi ringrazio di essere arrivati fino al fondo di questo video e per chi vorrà ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!